Credo che si possa parlare di depurazione, che si possa parlare di qualità dei pozzi, di controllo quotidiano della risorsa idrica, di distribuzione, anche della parte debole di questo sistema, che è la parte che riguarda appunto le canalizzazioni. Guardate, il problema delle perdite è un problema che ha alti e bassi. Il nostro territorio, il circondario dell'Empolese Valdelsa, ha minori perdite rispetto anche alla nostra azienda, che come sapete riguarda lato 2, e quindi i comuni che fanno capo alla provincia di Pisa e il circondario dell'Empolese Valdelsa. Perché negli anni, nonostante le difficoltà della risorsa, perché come sapete parte del nostro circondario ha anche una effettiva difficoltà della risorsa, ma con investimenti anche significativi che sicuramente non saranno mai sufficienti, forse continua a mantenere anche una buona qualità di gestione. È vero anche, io credo, che il salto su questa discussione, che non so se l'azione del governo, probabilmente, sicuramente l'azione del governo ha messo in moto, l'azione del governo provando a spostare dalle maggioranze pubbliche alle maggioranze private, provando a fare un giochino che poi era più un blitz che una nuova organizzazione del servizio, che era più un blitz che non la preoccupazione della qualità dell'acqua, della qualità delle tariffe, a chi risponde che cosa significa regolare, che cosa significa poi andare a governare una cosa delicata come questa. Allora, se noi vogliamo accettare la sfida di una discussione vera sull'acqua, la si fa aggiornandola al 2010. E aggiornandola al 2010, come si diceva prima, i passaggi fondamentali sono: la Regione Toscana ha fatto la prima legge regionale nel 1995 e nello stesso tempo oggi il nuovo Presidente della Regione Toscana ha messo al centro delle sue politiche di servizi pubblici la questione della riorganizzazione complessiva del sistema degli ATO. Perché questo? Guardate, io siedo nel lato dell'acqua, so qual è il compito di controllo che da una parte i comuni esercitano rispetto al lavoro dell'azienda, perché ci deve essere un controllo che fa le multe quando non rispettano i tempi rispetto a un utente, che fa i controlli rispetto alla qualità del servizio, che fa le relazioni su a che punto è l'applicazione degli impegni che l'azienda come gestore si è preso, quindi quello di costruire nuove reti, di fare nuovi impianti, di fare investimenti. Noi abbiamo sul nostro territorio e nel POT della nostra ATO un impegno straordinario su investimenti, soprattutto in Valdelsa, sul sistema fognario. È in quota parte finanziato dall'ATO, in quota parte finanziato dai comuni. Tocca tutto all'azienda? Direi di no, c'è una quota che viene restituita ai comuni che vengono investiti direttamente in quegli interventi. Allora si capisce bene che questo meccanismo è fatto di interventi di rinnovamento delle fognature esistenti, del sistema di adduzione esistente e nello stesso tempo di un progetto che cambia e che cambia continuamente. Allora, se noi vogliamo ragionare dell'acqua ora, e ci sto a ragionare delle quote societarie, poniamocelo questo problema. È l'unica soluzione quella che noi conosciamo in Toscana, dove la maggioranza è ancora del pubblico, ma è una maggioranza fatta magari del 55%, massimo del 60%, è quella il discrimine, oppure è quello che il livello del controllo dei cittadini sull'azione di quell'azienda è il controllo? È un controllo che deve essere fatto non solo da chi è seduto negli ATO, e in questo caso i comuni, che è fatto non solo dalle relazioni che magari periodicamente in qualche consiglio comunale o in qualche assemblea pubblica viene fatto, che corrisponde ai bisogni dei cittadini. Bisogna capire noi
pubblico che quel luogo non è un luogo dove si redistribuiscono dividendo per accontentare i comuni, è un luogo dove i comuni devono andare a controllare gli interessi dei loro cittadini, a far fare tariffe sociali per i cittadini che hanno meno capacità di spesa, magari anche a cittadini che non hanno nessuna capacità di spesa. C'è un luogo nel lato dove si decide le tariffe sociali, allora probabilmente si capisce anche che quella quota magari viene ridistribuita sulle bollette degli altri. Ma io credo un'altra cosa su questi temi, credo che noi dovremmo affrontare una questione che riguarda qual è la nostra idea di regolazione. La nostra idea di regolazione significa come affrontare le nuove tariffe se ci sono, il nostro nuovo piano di investimenti se è necessario, come incalzare l'azienda perché quegli investimenti che nel momento in cui ha avuto l'ingresso del privato attraverso una gara e si è impegnato in quei 20 anni a realizzarli quei lavori, come vengono realizzati. Questo è l'impegno che i comuni dentro lato e attraverso lato devono controllare che vengono fatti, perché altrimenti noi facciamo una discussione che ci invecchia tra le mani e non si capisce nemmeno dove deve andare a parare. La discussione aperta in questo periodo, quella sul referendum, io non lo so se quella del referendum è uno strumento utile a questa discussione o se è uno strumento che forse serve più per aprire una discussione reale piuttosto che voler andare al referendum. Credo che però questa discussione sia effettivamente aperta. Io non avrei nessuna preoccupazione a fare una discussione vera anche su un futuro che prova ad aprire e non che prova a chiudere. Che cosa significa provare ad aprire? Significa che probabilmente anche andare a pensare come hanno fatto anche regioni con termine alla nostra, penso all'Emilia Romagna, a pensare che è possibile andare verso una presenza, come si potrebbe dire, privata, pubblica, che sceglie la strada dell'azionariato popolare, perché no? Questo dal punto di vista forse degli enti locali può essere una perdita, io credo dal punto di vista dei cittadini può essere un arricchimento, non economico naturalmente, ma perché quel cittadino in quel caso diventa un controllore come lo è il sindaco dentro la seduta del lato. Allora, e da quell'altra parte non c'è più la preoccupazione che la forza può fare la scalata verso l'acquisizione di quell'azienda, perché essendo un azionariato popolare non c'è più la possibilità di andare a ricostruire una cosa che può davvero, e allora a questo punto che è l'unico elemento vero di problema, che non ci può essere una scalata di una grande impresa magari francese o inglese, la regolazione è nata in Inghilterra, le grandi aziende sono nate in Francia, altre esperienze significative ci sono state negli Stati Uniti e questo è una di quelle cose che probabilmente potrebbe garantire il fatto che l'elemento pubblico rimane, proprio perché non c'è la possibilità di fare quella scalata. Allora noi che cosa dobbiamo fare in questo ragionamento? Intanto dobbiamo valutare tutto quello che è valutabile, quindi non dare niente per scontato e nello stesso tempo cogliere l'occasione di chiedere ai nostri governi, parlo al plurale perché penso che si debba parlare al plurale, ai nostri governi, che è chiaro che con le bollette dell'acqua non si possono fare gli investimenti strutturali in questo settore, perché se no ci si para dietro a un paravento che non ha niente davanti. Non si possono fare investimenti strategici nei settori dell'acqua quando un metro cubo d'acqua costa 1,5 euro. Non è possibile, manna se tu rattoppi 50 metri di tubi, ma se si pensa di dover stare e di poter stare in un sistema moderno, è ovvio che non bastano più i soldi che vengono dalle tariffe e dalle bollette, ma ci vuole e ci rivuole di nuovo un intervento pubblico forte in questo settore, perché in un altro modo non c'è. Allora se si mette insieme l'opportunità
di avere un sistema pubblico che si tiene anche attraverso un azionariato popolare, forzare laddove siamo ognuno di noi con le proprie